insomma scontate facciamo un commento finale ora leo ma ti rendi conto gli hai stregiato il culo a gastone senti avevo smesso per quello perché io lo vedevo triste questo ragazzo mi trovava tutti lui ha smesso poi di venire a l'altra volta 60 funghi io 58 due no no perché io io non mi ha preso per il culo nessuno t'ha traumatizzato il leo ha traumatizzato ora piano piano ripiglio fiato via ripiglia un po fiato con questo non viene eccolo è un animale sta arrivando faccio vedere leva tutto non si vede nulla questo bello fresco fresco questa volta non so come ho fatto è il culo rotto lì no l'ho mandato a fanculo e l'ha ma che buco di culo che c'ho oh questo proprio no i funghi sono belli ancora in dove va a sordere un lomba va a rubare i funghi va a rubare va a rubare i funghi fermati di questo la fine ti ha trovato uno belli è leva leva facci vedere belli ma sei contento gastone si si ma contento anche di foglio tonio sta cominciando a prendere tutti i pollici in giù perché non ci sei più di già oggi hai una riflessa orribile di te con un fungo in bocca mette un levo alla bocca leo ti arrivi dopo fuori vai leva certo animale sato fa vedere la tua grande faccia come l'estirpazione della no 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 fai mi nella bocca vieni qui fai mi nella bocca che sei un animale leo leo sei un animale cos'hai da dire cenere erano e cenere io sono tornato no l'occhio rotto vicino è un animale non è Comunque, ascolta, guarda, te lo giuro, è documentato e gli hai sfregiato il culo a Gastone. Eh sì, ma anche a te, eh, comunque. No, vabbè, ma io non c'è problema, con Po2 io sono già d'avere il culo, non sfregiato, ce l'ha quadrettini con i trissi fatti. Ora si va a vedere la fila. Io sono all'altezza di Leo oggi, eh. Davide, impossibile. È già partito rotto, poi dopo ci sono passato anch'io, non c'è rimasto più nulla. Aver distrutto la sua nomea oggi, che avrà fatto? Io non lo so, per me si è drogato, che l'ha fatto? Non ci sa. Ma dove mi hanno chiesto? Fungherlli di nascita. Vabbè, non è funghertino, rispetto ai Leo. Rispetto a Leo. Ma, perché è possibile otteo il Leo, mi ammazzare sempre? Speriamo siano bacati, a 2.000 metri d'altezza. Ho trovato due festate, io voglio dire. Vabbè, facciamo un po' di giro. Continuiamo. Ancora? Magiava. Ma non è un magionoso, guarda i funghi. Ma che seconda. Guarda, tu vedi perché tu li schiacci? Guarda, faici la la. Non ce l'aveva visto questo, io non ce l'ho fatto. Mi sono sbagliato, io non ce l'ho fatto. Non ti avrei guardato. Levate l'alto, vai. Guarda, quello là giù è bellissimo. Questo è più bello di tutti. No, no, sono tutte statine. Non c'è nemmeno uno. No, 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 ascolta, ma lo so più o meno. Ma tu sentiamo che sono buoni. È un edulis, Levi. No, no, non è. Sì, sono edulis. Sono edulis. Sì, sì, sono edulis. Questi da mangiare, Leo, sono buoni. Sono buoni. Poi ci fai un uomo, guarda, bello. Guarda, Leo, metti lì qui, guarda. Mettete lì, guarda. Vieni. Occhio qui, eh. Sì, sì, sono. Oh, questo è l'alise, anche tu, no? Sì, sì. Comunque vedi, fanno... Ah, sì, riso però. Da far fretta. No, ecco, questo è il visto. E anche questo. Ma questo è che sembrava mangiato. No, guarda, è un belino. Leo. Eh, beh. Sua gallumba is back. Sì, è beccu. Aspetta, Antonio, ripidami. Guarda, c'è un altro piccolino anche, qui, per maurevo, sottomisura. Sottomisura, ora la resta, no? Sì, non la resta. Speriamo, ti faccio una punta. Ah, che godo, cane. Allora, guarda come sono secchi questi, Ernest. Dove essere neri. Questo è ignorante. Questo è ignorantissimo. Minchia! Bello! Bellissimo! Vai! Quindi, quanto devi aspettare? Ma cosa è io? Leo, ha fatto una caricata di funghi in un attimo. Scusate, com'è oggi, Leo? Che tristezza, ragazzi, oggi. Sarca troia. Vedete come fungo male veramente triste. Forse è un cortinale, sono un uomo morto. Oh, ha perso un panino. Anzi, te l'ho preso. Leo, facci vedere la bellezza. Ogni tanto, la botta di culo anche io. Tanto tu l'avevi bello levato. Eh vabbè, ma intanto si guarda. Io lo lascio per me. Leo. Questo è tanta roba, eh? Eh, a verne. Ora casca e gli spacca tutti i funghi. Come il minimo. Stiena sulla cerla e butta via la cerla. Ma sei invidioso, guarda. No, sì, è invidioso. Tutto poiché invidioso, guarda. Diesti poi. Un po' di capelli, poi. Guarda. A vedere dove sono tu, non ti invito nemmeno i suoi capelli. Fai il carichetto. È diventato un carichetto. È vero, è vero, è vero. Bello contro sole. Vai là, animale!